Ho accettato questo invito con grande soddisfazione e gioia, mantenendo in memoria gli incontri e le discussioni interessanti ed amicali anteriori che mi avevano già condotto a questo Ateneo negli anni 2003 e 2006. E queste discussioni e scambi avevano stimolato le mie ricerche sulla filosofia sociale contemporanea, tedesca e francese, e hanno senza dubbio contribuito molto al sviluppo delle mie ricerche sul pensiero di Ernst Bloch, della scuola di Francoforte, e Don Benjamin Habermas, sull'opera di Jean-Paul Sartre. Vorrei anche ringraziare per questa occasione, ancora una volta Patrizia Cipolletta e anche la collega Chiara Di Marco, di aver pubblicato delle conferenze nelle riviste del Dipartimento di Filosofia di Roma 3 ed in altri libri collettivi. Bene, il mio programma di insegnamento dottorale comporta, come è stato già, comporta 12 lezioni che sono suddivisi in 4 sezioni tematiche distinte. Queste 4 sezioni hanno tutte in comune ciò che hanno in comune è che articolano un procedimento critico, dialettico e materialista relativo all'analisi della struttura della società moderna e contemporanea, con la speranza di una sempre ancora possibile realizzazione dell'idea dell'emancipazione e della giustizia sociale, vale a dire con la speranza che l'emergenza e la costruzione dell'utopia concreta di un altro mondo sia sempre possibile, malgrado tutte le regressioni, sconfitte e catastrofi che hanno marcato tragicamente la storia dell'umanità del XX secolo. È indubitabile che il grande sistema di razionalità della nostra modernità, quella del capitalismo avanzato, articolato ad un sistema di dominazione politica che è quello della democrazia rappresentativa liberale e globalista, descritto già tra altri da Max Weber come un sistema della predominanza della burocrazia. E allora, almeno da 3 decenni in qua marcato da 2 fenomeni maggiori di crisi, che sono, primo, la crisi del capitalismo finanziario e delle banche, no? Che allo stesso tempo anche la crisi di un capitalismo globalizzato, dei debiti dello Stato, dei debiti dei particolari, e il secondo, la crisi ecologica, che oggi ha ottenuto una dimensione tale che siamo adesso già entrati, c'è quasi un consenso totale attraverso l'opinione pubblica ed anche quasi tutti i partiti politici, nell'epoca dell'emergenza ecologica assoluta, necessitando misure urgenti a livello globale che fino adesso i governi rispettivi non hanno ancora voluto adottare. Ciò che significa anche per noi filosofi che non è voluto, che non è più possibile oggi riflettere filosoficamente, pensare e analizzare il nostro essere, la nostra società, le sue contraddizioni, senza prendere simultaneamente in considerazione questa grave crisi ecologica. Siamo entrati anche con le rivoluzioni arabe e le azioni internazionali degli inviati di Stefan Hessel nell'epoca di una nuova resistenza, per intesi una resistenza pacifica, secondo la buona definizione di Stefan Hessel, cioè di una resistenza ogni giorno più attiva, più radicale contro l'energia nucleare, contro le centrali nucleari, contro il cinismo del mondo finanziario, cioè dell'oligarchia finanziaria delle banche, dei governi, eccetera. Questa è la ragione perché abbiamo iscritto l'ecologia politica in questo programma,
e perché tutta la quarta ed ultima sezione di questa lezione sarà dedicata a questa tematica ecologica, nel suo rapporto con una filosofia sociale critica e, ben inteso, scettica rispetto alla possibilità che questa crisi potrebbe eventualmente ancora essere risolta senza una modificazione radicale del sistema di produzione attuale, dunque all'interno del sistema del capitalismo avanzato all'epoca della globalizzazione. E se una grande parte di queste riflessioni filosofiche, politiche ed ecologiche saranno dedicati a André Gorz, morto in settembre 2007 in Francia per suicida, e perché era questo stesso Gorz che avevo incontrato personalmente a Parigi già negli anni 70, dopo il mio ritorno del Cile di Salvador Allende, che mi ha condotto all'ecologia politica, che mi ha convinto della necessità di combattere per un'alternativa eco-socialista al sistema fondato sul produttivismo, sull'avidità del lucro e sullo sfruttamento dei produttori. E che il contributo di Gorz, un discepolo di Sartre, e in un certo senso anche di Ivan Illich al rinnovamento dell'ecologia politica in Francia ed in Europa è così importante che la filosofia sociale contemporanea deve, credo, assolutamente tenere conto delle sue teorie, analisi e proposte che hanno fatto di lui, simultaneamente con René Dumont, l'altra grande figura francese dell'ecosocialismo, il maggior rappresentante di una ecologia politica progressista, che ha molto ispirato teoricamente diversi movimenti e partiti ecologici in Francia e anche in Germania, che le mie prime 3 lezioni, costituendo l'apertura di questo seminario, siano dedicate alla filosofia utopica messianica della speranza di Ernst Bloch. Non è fortuito, visto che i 3 anni che ho vissuto personalmente come studente all'Università di Tübingen, all'ombra del celebre autore del principio speranza e dello spirito di utopia, questi 3 anni furono gli anni che avevano marcato in maniera decisiva il mio proprio sviluppo filosofico, politico e intellettuale. È incontestabile che gli impulsi relativi alla filosofia della prassi utopica, all'etica marxista e all'estetica del pre-apparire utopico, in tedesco Vorschein, furono tanti forti, che mi hanno trasmesso la forza di dedicare quasi 20 anni della mia vita per analizzare questa grande opera filosofica, senza che le università tedesche abbiano di qualche modo notato o ricompensato questo. Come scrisse il grande giornale hebdomadario tedesco di Amburgo, Die Zeit, l'anno scorso, in occasione del 125° anniversario della nascita del filosofo Ernst Bloch nel 1885, il principio speranza era già a partire dalla fine degli anni 60 una specie di oracolo manuale degli intellettuali, il brevario degli impaviddi e il quinto Vangelo dei teologhi critici, in altre parole un bestseller, una opera faro per la sinistra. Ciò dice il Zeit, un popolare liberale. E da gran tempo la rivoluzione neoliberale e la globalizzazione capitalista che successe al crollo del muro di Berlino e al crollo dell'Unione Sovietica e dei suoi stati satelliti è responsabile per la situazione, è responsabile del fatto che adesso
questa grande trilogia filosofica di Bloch, questo grande repertorio, questa grande enciclopedia di immagini e progetti utopici dell'umanità, tradotta in quasi tutte le lingue, ha nel frattempo scomparso negli scaffali posteriori delle librerie e delle biblioteche, e che la sua diffusione, parlo della Germania, della Francia, forse è differente in Italia, la sua diffusione diminuisce come conseguenza della marginalizzazione progressiva del marxismo a partire dagli anni 90. Evidentemente Ernst Bloch non è più di moda, né a Parigi, né a Berlino, ma malgrado questo, la sua filosofia della speranza attiva, del preapparire utopico e del tenersi in piedi, aufrechter Gang, rimane sempre, questa è almeno la mia ferma convinzione, una specie di baluardo contro la disperazione e tutte le tendenze conservatrici del pensiero liberale contemporaneo. E questa è la ragione perché vorrei cominciare questo ciclo di conferenze intitolato Utopia, teoria critica, ecologia politica, con una lezione interamente dedicata all'analisi della filosofia blocchiana della religione, vale a dire del suo messianismo utopico, del suo rapporto all'ebraismo e al marxismo, con una considerazione speciale per le fonti ebraiche del giovane Bloch, cioè dell'autore dello Spirito dell'Utopia, e per il flusso che certi concetti, per esempio della mistica ebraica, della Kabbalah, hanno esercitato sul pensiero del filosofo nella sua fase pre-marxista. Questa lezione sarà completata da 2 altre conferenze dedicate al marxismo eretico di Bloch in rapporto alla sua filosofia della prasse, il suo materialismo speculativo e la sua difesa della teologia della liberazione. La lezione seguente, la prima della seconda settimana, intitolata Facilità e Validità, dedicata a questo grande rappresentante della scuola di Francoforte che è Jürgen Habermas, cerca di determinare l'originalità del progetto habermasiano di un'altra filosofia del diritto, rinnovato simultaneamente nello spirito della teoria dell'azione comunicativa e nello spirito di una democrazia radicale che ha la tendenza a privilegiare la determinazione spontanea delle norme del diritto nello spazio della discussione libera dei cittadini in opposizione alla normatività astratta delle regole e leggi determinate dalla scuola positivista del diritto, per esempio quello di Kelsen. Inoltre si tratta di mettere in evidenza che la riformulazione della teoria critica della società di Habermas, nel senso di una teoria della comunicazione, dovrebbe essere capita a priori come un tentativo di sostituire la filosofia sociale materialista di Max Horkheimer, articolata all'idea marxiana dell'emancipazione sociale, e la filosofia adorniana del non identico, della non identità, ostile alla totalità hegeliana e per ogni identificazione, per una nuova teoria critica del sociale che definisce la modernità, analizzata da Max Weber, come un processo della razionalizzazione, della reificazione progressiva della coscienza e della burocratizzazione come scissione della soggettività, e che intende articolare l'idea dell'emancipazione sociale dei fondatori della scuola di Francoforte, non di più con l'obiettivo marxista della società senza classe, ma con le potenze emancipatrici della comunicazione intersoggettiva
nello spazio multidimensionale di una pubblicità democraticamente e radicalmente rinnovata della base. E allo stesso tempo vogliamo anche mettere in evidenza che la teoria habermasiana del consenso, difesa in questo ambito teorico, non può essere facilmente accettata nella misura in cui questa teoria trascura unilateralmente la reale dimensione del conflitto nello spazio politico-sociale, dei processi di comprensione intersoggettiva, ciò che ne ha attirato la critica di altri sociologi critici, come per esempio quella di Pierre Bourdieu. Siccome l'intitolato della seconda parte di questo programma di lezioni dottorali è Dialettica e teoria critica, questa lezione su Habermas sarà completata nella stessa settimana da 2 altre conferenze interamente dedicate alla scuola di Francoforte. La prima è destinata a chiarire il progetto dialettico adorniano a partire dall'analisi della dialettica negativa, e la seconda all'estetica negativa di Adorno, un'analisi fondata sulle principali tesi del mio libro Adorno, Une introduction, il n'y a pas de vraie vie dans la vie fausse. Adorno d'introduzione, c'è una vera vita falsa, pubblicato all'editore Hermann a Parigi nel 2009. In questo contesto teorico del momento utopico nel pensiero del XX secolo, via la filosofia sociale francofortense fino all'ecologia politica, mi pare utile di includere anche 3 lezioni dedicate all'ontologia e alla filosofia della prassi di Jean-Paul Sartre. La prima di queste lezioni, per la terza settimana, sarà dedicata all'ontologia della libertà e al concetto di prassi nell'essere il nulla, l'être il néant di Sartre. La seconda alla svolta di Sartre nella critica della ragione dialettica verso un marxismo esistenzialista, o come preferisco chiamarlo nel mio libro un existenzial marxismo, e la terza al problema della prassi come totalizzazione nel pensiero sartriano, tenendo particolarmente in considerazione il problema della dialettica della storia, la storia, il problema della deserializzazione degli individui e quello dei gruppi in fusione. Più precisamente si tratta di mettere in evidenza i fondamenti teorici della filosofia dell'impegno di Sartre, nato nell'area di tensione tra la fenomenologia husserliana, l'ontologia esistenziale heideggeriana e la filosofia materialista della prassi, con una considerazione speciale per l'evoluzione filosofica, politica ed intellettuale di Sartre, della fenomenologia di Husserl, della fenomenologia ontologica esistenziale di Heidegger verso il rappresentante di un marxismo esistenziale, specifico, la cui manifestazione perfetta è incontestabilmente la critica della ragione dialettica dell'anno 1960. Qui il nostro obiettivo è non soltanto di determinare i fondamenti filosofici del concetto sartriano della prassi, cioè della prassi come processo concreto storico, nello spazio delle tensioni tra gli individui serializzati e di gruppi di fusione, ma anche di provare che malgrado l'avvicinamento di Sartre negli anni 50 al materialismo storico e dialettico, l'azione individuale è sempre più sostenuta da Sartre che quella del gruppo in fusione o quella della classe sociale. Ciò che non significa nient'altro che, malgrado l'avvicinamento di Sartre alla teoria marxiana della rivoluzione sociale,
e la sua critica del capitalismo. L'eredità fenomenologica nella filosofia di Sartre è sempre così importante che ci sono evidentemente limiti all'appropriazione di Marx da parte di Sartre, ciò che spiega tra l'altro in numerosi passaggi critici al marxismo o a un certo marxismo canonizzato, dogmatizzato, stalinizzato, nel primo capitolo della critica della ragione dialettica. La quarta parte di questo programma è dedicata all'ecologia politica e le sue prospettive politiche e morali. Sarà aperta con una lezione esclusivamente dedicata a André Gorz, amico e discepolo di Sartre, come pioniere, rinnovatore e cofondatore con René Dumont dell'ecologia politica in Francia, il cui libro Ecologia e politica del 1975 è stato tradotto in tante lingue. Si tratta di rendere anche un omaggio a un pensatore, un filosofo, giornalista, scrittore, molto marcato dall'esistenzialismo sartriano e simultaneamente dal marxismo, anche del marxismo italiano, che ha incontestabilmente, con le sue pubblicazioni degli anni 70, 80, 90, molto contribuito a forgiare i principali concetti del movimento ecologico politico contemporaneo, non soltanto in Francia, ma anche in Germania e in altri paesi europei. Con le sue teorie sull'economia immateriale, sull'economia del sapere, sulla democrazia internet, Gorz ha anche arricchito la teoria critica della nostra epoca in modo considerevole, al punto che certi lo considerano come un profeta, per esempio a causa della sua profezia del crollo del sistema bancario statunitense nell'ottobre 2008. In un certo senso, questa è la nostra tesi, André Gorz può anche essere considerato come un pensatore dell'ecosocialismo, la misura in cui anche lui difende la tesi di una necessaria convergenza dei principali valori dell'ecologia politica con i principali valori del socialismo democratico. Infine, l'ultima lezione di questo ciclo sarà dedicata al rapporto tra ecologia politica ed etica, mettendo in evidenza i principali tentativi di ripensare, di ridefinire sulle tracce di Hans Jonas ed altri pensatori, ma anche al di là di Jonas, l'etica all'epoca della rivoluzione tecnologica e della trasformazione ecologica della nostra società. Questo è il programma, no? Generale delle 12 lezioni e forse se ci sono già domande, no? Brevemente rispondere prima di cominciare la prima lezione, se ci sono domande con il rapporto a questo programma. Sono domande sul programma Chiarimenti? È tutto chiaro? Qual è la prospettiva che si propone? Quindi cominciamo con Ernst Bloch. Ernst Bloch che avevo potuto ascoltare alla radio stamattina, il quinto canale della filodiffusione che hanno. Si tratta bene di Ernst Bloch, il compositore svizzero, no? Non confondere Ernst Bloch, l'autore del Principio Speranza, con Ernest Bloch, autore della Sinfonia ebraica di Ginevra, svizzera, perché è stato conosciuto come compositore. Bene, Ernst Bloch
ho intitolato questa lezione, ho intitolato Messianismo ebraico e pensiero utopica, per parlare di Bloch, perché il nome di Bloch, di Ernst Bloch, piuttosto Ernst Bloch, iscritto nella storia della filosofia contemporanea e del pensiero tedesco del XX secolo come fondatore di una nuova filosofia dell'utopia e della speranza, vale a dire come un pensatore la cui opera si esprime la confluenza di diversi correnti del pensiero, tendenze idealiste, mistiche e materialistiche, e cui originalità consiste soprattutto nel fatto che le definizioni tradizionali del concetto di utopia sono state oltrepassate e sostituite dal concetto di utopia concreta nell'ambito di una filosofia della speranza, fondata tra l'altro su una ontologia del non essere ancora, o di non ancora essere. Questa ontologia, che integra certi motivi dell'escatologia ebraica, come per esempio il motivo dell'attesa del Messia, del Messia e della ridenzione del mondo, del male, non ha veramente niente in comune con le ontologie tradizionali e ancora meno con le ontologie moderne, per esempio l'ontologia fenomenologica esistenziale di Heidegger, alla quale si oppone soprattutto a causa del suo rifiuto di riconoscere l'angoscia e la cura, la preoccupazione come forme caratteristiche dell'essere nel mondo, dell'esserci. Dobbiamo anche sottolineare che per quanto riguarda il significato del concetto di utopia, per esempio nella politica di Platone o nelle utopie del Rinascimento, Thomas Morus, Campanella, eccetera, o nel pensiero utopico francese del secolo XVIII, Saint-Simon, Fourier, eccetera, l'utopia articolata all'anticipazione e a ciò che Bloch chiama coscienza anticipante, antizipierendes Bewusstsein, non è più identificata da Bloch con la proiezione di uno stato, di una società ideale nel cielo di un avvenire migliore, vale a dire come una fuga della realtà, dell'immaginario, ma come un principio, un elemento decisivo e importante della trasformazione della realtà, che si è manifestato già all'epoca della costruzione delle cattedrali gotiche nel Medioevo, in occasione della costruzione delle piramidi nell'Egitto antico, delle grandi creazioni della musica classica, eccetera. Ogni grande primo capitolo del primo volume del Principio Speranza, Ernst Bloch ha anche messo in evidenza magistralmente il rapporto fra la capacità dell'uomo di sognare in avanti, nach vorwärts träumen, e la volontà di trasformare il mondo via la prassi utopica e con la mediazione decisiva della categoria possibilità. In questo ambito l'utopia è definita da Bloch piuttosto come una tendenza in latenza, come l'immagine di una anticipazione dello spirito utopico nella coscienza, che stimola in permanenza la coscienza anticipante all'azione nel senso preciso di una volontà di trasformare, di umanizzare il mondo e la società. In questi termini che Bloch schizza una nuova filosofia della prassi che si articola con il progetto di Marx nella misura in cui aspira allo stesso obiettivo di una società senza classe, senza sfruttamento, senza ingiustizia sociale, senza alienazione, dove ciascuno può spiegare liberamente le sue capacità, le sue potenzialità creative. Secondo Bloch, ed è a questo livello che si opera l'articolazione del suo pensiero con il marxismo, soltanto l'analisi analitica, dialettica, materialista delle realtà economiche, politiche e sociali permetterà la realizzazione di questo sogno utopico, cioè la concretizzazione dell'utopia
dello spirito utopico. E questo lavoro dovrebbe anche implicare l'anticipazione dell'obiettivo lontano di una società liberata degli obiettivi vicini, immediati. L'originalità del procedimento di Bloch consiste dunque nel trasferimento del concetto di utopia a livello ontologico, dove, con un ricorso al concetto aristotelico della dynamis, l'essente è definito come un essere comportando nel suo seno i germi di un essere utopico non ancora manifestato, vuol dire di un essere in avanti, fondato sul concetto di una materia in avanti, in avvenire, definita come dynamaion, nel senso aristotelico del termine. E si tratta grosso modo di una riabilitazione dell'utopia attraverso un marxismo non dogmatico, aperto, non esclusivamente definito come critica dell'economia politica, ma anche come morale, rifiutando la severa critica del socialismo utopico da Marx e Engels nel manifesto comunista, ed anche la troppo radicale trasformazione del marxismo in un socialismo scientifico secondo il progetto di Engels. Nella sua visione globale, Bloch definisce dunque il concetto di utopia come una forza immanente al processo ontologico del mondo che è a priori aperto ed infinito, e dove il processo del mondo è definito come laboratorium possibilis saluti, cioè come un esperimento il cui obiettivo sarebbe la realizzazione delle immagini e progetti utopici, dei sogni diurni, Tagträume, della coscienza anticipante. Contrariamente a Adorno, non esiste per Bloch una proibizione degli immagini utopici, Bilderverbot. Ricordo che nella sua discussione pubblica con Adorno alla radio tedesca Südwestfunk nell'anno 1962, Ernst Bloch aveva insistato molto su questo ultimo punto, mentre Adorno insistò molto sull'argomento contrario, che la realizzazione dell'utopia sia la fine dell'utopia. E articolato alla speranza, l'utopia diventa finalmente anche un concetto centrale della metafisica blocchiana, quasi una categoria della salvezza capace di rivelare le possibilità inesaurite dell'immaginazione utopica di trasformare il mondo, a condizione tuttavia che questa speranza utopica sia definita non come fiducia ma come docta spes, vale a dire come prassi utopica fondata sull'analisi materialista delle condizioni e contraddizioni reali della società. Di conseguenza, lo spirito utopico blocchiano mette l'accento sul non ancora realizzato dell'essente, su questo non ancora che è immanente all'essente e sull'avvenire il futuro. Questo non ancora realizzato è presente nell'essente in latenza e può di conseguenza manifestarsi all'intersezione del sognare in avanti della coscienza anticipante con la categoria possibilità. Bloch sottolinea che tutto ciò che è reale ha un orizzonte interno che si estende verticalmente verso la sua propria oscurità e un orizzonte esterno che si estende verso la luce del mondo. I due orizzonti sono il lato dietro, dice Bloch, pagina 258 del primo volume del Principio Speranza, riempito della stessa utopia e dunque identici all'ultimo. E di fronte a questo orizzonte del reale, l'utopia può realizzarsi, afferma Bloch, come utopia concreta, nel senso della possibilità reale oggettiva. E l'utopia concreta, afferma Bloch, è all'orizzonte di ogni realtà,
è la possibilità reale, seconda le tendenze e latenze dialettiche aperte. Queste tendenze e latenze attraversano la materia infinita e questo movimento è, secondo la definizione data da Aristotele nella metafisica, l'ipoteta, l'entelechia incompleta. Va ben inteso lo spazio dell'utopia e per Bloch anche uno spazio psicologico, il rapporto diretto con il sogno diurno e con l'attività del sognare in avanti, ciò che caratterizza il sogno diurno, secondo Bloch, è il fatto che ha in comune con il sogno notturno, che solo interessa Sigmund Freud, di rappresentare la costruzione immaginaria di un desiderio, Wunschbild, ma alla differenza del sogno notturno mantiene l'ego, mantiene l'ego, e secondo Bloch questo ego è sempre presente nei sogni diurni senza operare una censura e conferisce tutta la libertà all'immaginazione. Il sonno diurno ignora dunque la rottura, l'interruzione che caratterizza il sogno notturno, come spiega Freud nell'interpretazione del sonno. I sogni diurni non hanno nessun travestimento mitologico o simbolico, come le immagini strane e problematiche che sono l'oggetto privilegiato dell'interpretazione psicanalitica freudiana del sonno. E un'altra differenza con Freud e la psicanalisi. Un'altra differenza importante è che i sogni diurni, secondo Bloch, sono sempre orientati verso il futuro, alla differenza del sogno notturno che ignora la dimensione del tempo. Il sogno diurno è dunque anche il luogo della manifestazione del wishful thinking e delle immagini utopiche. E a questo proposito Bloch vuole mettere in evidenza che l'attività del sognare in avanti, nach vorwärts träumen, è articolata con il contenuto di questa attività soggettiva. La capacità, dunque, la capacità di sognare in avanti è vincolato con il non ancora conscio, noch nicht bewusstes, che è anche il luogo dove si manifesta la categoria novum. Ma, contrariamente a Freud, il non ancora conscio non è nient'altro che la rappresentazione mentale o psichica del non ancora diventato del mondo esterno oggettivato. Questo è anche una grande differenza con la teoria psicanalitica classica dell'inconscio, quella di Freud. E adesso un tentativo di analizzare il rapporto utopia e religione nel pensiero di Bloch, soprattutto del giovane Bloch, anche con alcune rinvii anche alle sue altre opere nella topologia filosofica dell'utopia che ci propone Ernst Bloch. Incontestabilmente la religione occupa una funzione importante, la religiosità è considerata da Bloch come una delle forme ed espressioni più significativi della coscienza utopica, è definita a priori come una inquietudine mossa dai desideri che è fondata sulla speranza. Questa definizione è simile a quella data da Aristotele quando il filosofo greco invoca la horme, l'aspirazione al divino. Lo spazio topologico della coscienza utopica è dunque occupato da diverse rappresentazioni di Dio, che spiega Bloch, che vanno del panteismo ellenico indiano fino alle religioni monoteiste, l'origine ebraica e cristiana, fino al Dio dell'Antico e del Nuovo Testamento. Secondo Bloch, questo spazio religioso, questo topos della rappresentazione delle immagini divine,
è coestensivo e codeterminato da un elemento, cioè da un spazio metareligioso, vale a dire da un eschaton, il cui contenuto non è ancora stato realizzato. Questo eschaton ha trovato le sue determinazioni nelle diverse religioni esistenti come interruzione del processo del non ancora e come fissazione nel senso di un ens perfectissimum ergo realissimo che, come Bloch sottolinea, è a priori problematico vista la natura della coscienza anticipata. Perché il pensiero blocchiano è chiaramente opposto alle fissazioni. Tutte le fissazioni dove la teoria del ens realissimo e contro tutti i tentativi di interrompere la processualità, cioè l'itinerario o la traiettoria del non ancora, perché per Bloch, il hegeliano, il mondo e tutto il essere è essenzialmente caratterizzato dalla processualità immanente, questa forza interna di trasformazione permanente, dove l'uomo si trova semplicemente sempre all'avamposto di questo processo. Il mondo esistente non è ancora il mondo dell'adempimento, c'è il mondo della possibilità, dell'adempimento, della perfettibilità, c'è il mondo della speranza. Noi, afferma Bloch, viviamo ancora nella preistoria della storia della vera umanità. Citando Agostino, Bloch ripete permanentemente che viviamo ancora in un mondo desumanizzato prima della vera creazione del mondo. Il settimo giorno della creazione non è ancora arrivato, ma all'arrivo di questo settimo giorno saremo finalmente noi stessi. Dies septimus nos ipsi erimus. Questo processo escatologico e salutario del mondo attingerà il suo scopo attraverso l'antropomorfizzazione profonda e definita del mondo, cioè la naturalizzazione dell'uomo e l'umanizzazione della natura. Questo settimo giorno, di quale parla Agostino, sarà la rivelazione simultanea della faccia nascosta dell'uomo e del Dio, scrive Bloch nel Spirito dell'Utopia, del Deus absconditus e del nuovo absconditus. E questo è anche la ragione perché la vera Genesi, secondo Bloch, non ha luogo all'inizio del mondo, come spiegata nella storia della creazione della Bibbia, ma alla fine del mondo e del processo storico salutario. Bloch afferma che l'Apocalisse, per esempio quella di Giovanni, comporta già i germi di questa Genesi reale. Vale a dire che alla fine del processo escatologico l'Apocalisse precederebbe con tutti i suoi orrori la realizzazione di questa utopia religiosa più o meno identica all'arrivo del Messia, del Ridentore e della Gerusalemme celeste sulla terra. Io vi invio al capitolo intitolato La vera ideologia dell'impero nel spirito dell'utopia, prima edizione del 1918. E a questo proposito siamo d'accordo con il commentario della maggioranza degli specialisti dell'opera di Bloch, che l'originalità del pensiero religioso del giovane Bloch consiste essenzialmente nell'intreccio di un pensiero mistico fondato sulle fonti spirituali del chassidismo ebraico, del messianismo apocalittico ebreo, su certi motivi e concetti della Kabbalah e della mistica cristiana, con la speranza del regno millenario, con il chiasmo di un giardino di fiori e le utopie religiose di certe sette cristiane eretiche, portando elementi sociali rivoluzionari del secolo XV, cioè con una teologia della liberazione come quella professata per Thomas Münzer durante la guerra dei contadini nella Germania del secolo XVI, con un pensiero
utopico, socialista e infine marxista. La conversione di Georg Lukács al marxismo nell'anno 1918 e la rivoluzione dell'ottobre 1917 in Russia ha incontestabilmente attirato anche il suo amico Bloch verso il materialismo storico e dialettico. Ma tentiamo allora in un primo tempo di analizzare piuttosto questa eredità mistica e messianica nel pensiero del giovane Bloch, cioè le sue radici in certe forme di pensiero della tradizione ebraica. A proposito dobbiamo analizzare l'influenza della Kabbalah nel pensiero di Ernst Bloch. Secondo la definizione data da Gershom Scholem, la Kabbalah è questa forma specifica della mistica ebraica che è nata nel secolo XII nei centri della teosofia ebraica, cioè a Safed in Galilea, dove Isaac Luria creò il maggiore centro di studi cabalistici, nel nord della Spagna, in Germania, e nel sud della Francia. Sono considerati come padri fondatori della dottrina mistica cabalistica soprattutto Isaac Luria, Abraham Ben Isaac di Narbona, nel sud della Francia, e Asriel e Nachmanides di Germona, che sono considerati come i fondatori della dottrina mistica dell'emanazione e di rivelazione del Dio nascosto nelle Sefirot, cioè i rami dell'albero sefirotico, che rappresentano ciascuno una potenza divina, come io a Gershom Scholem, di origine della Kabbalah Studia Giudaica, il terzo volume. E un'altra parte importante del pensiero kabbalistico costruiscono gli scritti del circolo Ilion, dove è nato la dottrina dell'esistenza di un etere originario e una mistica della luce, del linguaggio e dei numeri. Gershom Scholem ha sottolineato che non esiste realmente un consenso tra gli specialisti e gli scienziati per quanto riguarda le origini e la definizione generale di questa scuola mistica. Per esempio, Adolphe Frank, nel suo libro La Kabbale et la philosophie religieuse des Hébreux, pubblicato a Parigi nel 1843, interpreta la Kabbalah o il kabbalismo come un sistema di pensiero panteistico e formula l'ipotesi che le dottrine del kabbalismo furono ispirati da testi teologici persiani. Gershom Scholem rifiuta categoricamente questa ipotesi ed anche quella di Tolok, secondo la quale esisterebbe un vincolo intimo tra la Kabbalah e il sufismo islamico. Tolok, nel suo libro intitolato De Ortu Kabbale, pubblicato a Amburgo nel 1837. E allo stesso tempo Scholem sottolinea la differenza tra la Kabbalah e le dottrine della gnosis ebraica e della mistica della Merkabah e della sua autonomia in rapporto al chassidismo del secolo XII e XIII nell'est europeo. Scholem ricusa anche l'ipotesi di un trasferimento di certe idee della gnosi alla Kabbalah. Secondo Heinrich Graetz, che è il grande autore della storia degli ebrei, Geschichte der Juden in 11 volumi, pubblicato a Lipsia, Leipzig, nel 1908, la Kabbalah è la reazione di Graetz, che è il grande rappresentante della corrente liberale del giudaismo, della città di Breslau, oggi Wrocław in Polonia, e che è l'autore di questa grande storia degli ebrei. Così per Graetz la Kabbalah è la reazione spiritualista, mistica al razionalismo neo-aristotelico di Maimonides, Moshe ben Maimon, nota a Cairo nell'anno 1204,
e dei suoi discepoli nel vicino Oriente, nella Provenza francese. Secondo Graetz, spesso citato da Scholler, esistono rapporti segreti tra la Kabbalah e il neoplatonismo, ma non tra la Kabbalah e la Gnosis. Anche David Neumann, l'autore di una grande storia della filosofia ebraica del Medioevo, pubblicato a New York nel 1921, esclude tutte le ipotesi che vogliono spiegare la Kabbalah ebraica esclusivamente a partire da influenze esterne. Per lui si tratta piuttosto di un prodotto della dialettica interna dello sviluppo dei pensieri filosofici del giudaismo. Secondo questa teoria, la Kabbalah rappresenta specialmente una versione mistica di concezioni filosofiche che hanno la loro origine. Primo, nelle speculazioni cosmogoniche dei talmudisti, del Baaseh Bereshit, che evocano il problema di una sostanza originaria e di una dottrina delle idee. Il secondo, nelle speculazioni della mistica della Merkabah, cioè della dottrina mistica del trono divino che figura nella dottrina kabbalistica della emanazione ed anche nella dottrina degli angeli della Kabbalah. Fornisce la prova che le vere origini della Kabbalah si trovano nell'Antico Testamento sotto la forma di speculazioni kabbalistiche, di visioni e profezie di Ezechiele e di Isaia. Perché è qui che appare per la prima volta l'immagine della Merkabah, del carro celeste che è portata dagli angeli, che era la visione del profeta Ezechiele durante il suo esilio in Babilonia. Come prova Scholler, è sul fondamento di tale visione che sono nate tutte queste speculazioni relative al vero volto di Dio e alla vera rappresentazione di Dio. Questo si esprime in diverse forme allegoriche ed attinge il suo punto culminante nel secolo XII con l'allegoria dell'albero seferotico, che attesta anche l'importanza straordinaria della mistica delle cifre. Ricordiamo che nell'albero seferotico, come per esempio nel Sefer HaBahir, le cifre di 1 a 10 hanno il significato di principi metafisici cosmogonici. Per esempio il numero 1 significa il pneuma del Dio vivente. Le cifre da 2 a 4 significano gli elementi della natura, l'aria, l'etere, l'acqua e il fuoco, mentre le cifre di 5 a 10 simboleggiano le 6 dimensioni dello spazio. Come Scholler l'ha messo in evidenza, questa dottrina dell'emancipazione, l'emanazione divina concepita dalla Kabbalah, include anche una teoria della potenza, nella misura in cui i 10 rami dell'albero seferotico definiscono le emanazioni della potenza divina. In concordanza con questo, la faccia nascosta di Dio, cioè l'Alpin, Peni Baim, è ciò che ci è trasmesso clandestinamente dalla forma della rivelazione del Dio vivente. Scholler ha anche provato che i frammenti del Shiur Koma sono ugualmente determinati dalla mistica kabbalistica delle cifre, secondo la quale le dimensioni indicano le proporzioni spazio-temporali del creatore, che fanno esattamente 236 parangeli. È ben inteso esagerato di voler ridurre il pensiero utopico messianico di Ernst Bloch alla Kabbalah e queste influenze dell'esoterismo ebraico, della mistica ebraica, e che ci presenta, per esempio nel principio speranza, una filosofia della prassi e una storia della realizzazione dei immagini e sogni utopici, cioè una enciclopedia delle costruzioni ed anticipazioni utopiche nell'architettura, nella musica, nella letteratura, eccetera. E Bloch si afferma già a partire del suo libro Eredità di questo tempo come marxista, ma allo stesso tempo è incontestabile
che il suo pensiero, soprattutto il suo pensiero di giovinezza, in primo luogo spirito dell'utopia, sia influenzato da certi motivi dell'esoterismo ebraico, del kabbalismo ed anche da altri correnti della mistica cristiana del secolo XV e XVI, come per esempio il mistico silesiano Jacob Böhme, che Schelling conosceva molto bene. E a proposito, è certamente vero che i suoi incontri e i contatti con Walter Benjamin di Gershom Scholem negli anni 1917-1919 in Svizzera, battuto a Interlaken, gli hanno permesso di appropriarsi la conoscenza di questa letteratura, di queste fonti del spiritualismo ebraico e mistico, ma tutto questo era anche il lettore di Martin Buber, ma tutto questo, lo ripeto, non è sufficiente a presentare Herzbloch come l'hanno fatto polemicamente i comunisti stalinisti tedeschi nel dicembre 1956 come un mistico che si è trovato errato nel territorio del nazismo. È vero anche che Bloch cita piuttosto frequentemente il principale giovane Bloch, il spirito dell'utopia. Cita frequentemente il principale libro della letteratura cabalistica, cioè il libro Sefer HaOzar, le Zohar, il libro della splendore. Questo libro Zohar, come ha sottolineato anche Scholem, non è un riassunto della visione del mondo caratteristica della Kabbalah, ma piuttosto una raccolta di trattati e di diversi testi, vale a dire di commentari della Torah, Midrash, di Midrashim, di aforismi, di omilie o di insegnamenti, per esempio insegnamenti del rabbino Simon Bar Yochai del secondo secolo, e delle esegesi dei suoi discepoli che tenteranno di interpretare il senso occulto delle scritture sante. Ma nella sua parte principale, il libro Zohar segue il Pentatolco e si rappresenta come un midrash classico. Certe parti di queste midrashim trattano in forma allegorica del destino dell'anima prima e dopo la morte. Leggendo lo spirito dell'utopia di Bloch si può arrivare facilmente alla conclusione che Bloch si è un po' ispirato ai testi di quello midrash nascosto, vale a dire del midrash Elam, con le sue idee mistiche e teosofiche, come probabilmente anche ispirato certi certi testi della Hydra Rabbah, la grande assemblea, che tentano di spiegare l'immagine mistica e il ritratto della divinità. Queste citazioni della Kabbalah, del libro Zohar, eccetera, non si trovano esclusivamente nello spirito dell'utopia di Bloch, nel suo libro Thomas Münzer, teologo della rivoluzione del 1921, ma ancora nel suo libro sul materialismo, scritto 20 anni dopo la sua conversione al marxismo, alla fine degli anni 20, a Parigi da Praga, e terminato nell'esilio nordamericano. Lo Zohar è citato nell'ambito di una analisi delle teorie mistiche del filosofo tedesco del romanticismo Franz von Baader. Questo perché Baader, come anche più tardi Schelling, non esita ad avvicinare il concetto di materia alla spiegazione della materia e della genesi della materia della Kabbalah. Effettivamente, a questo proposito, la Kabbalah utilizza l'allegoria del serpente per spiegare come l'uomo, originariamente nudo, in anima senza corporeità, si incarna vestendo la sua anima con le pelle del serpente. E l'immagine del serpente diventa così la chiave mistico-religiosa per la spiegazione della materia, perché tutta la dottrina di Baader, conclude Bloch, è fondata su questo fondamento fantastico. Nel principio speranza, dove il libro Zohar è anche citato alcune volte, ma molto meno che nello spirito dell'utopia, Bloch si riferisce frequentemente ad un'altra opera della letteratura
cabalistica classica scritta in lingua latina da un autore tedesco ed attestando l'influenza permanente delle idee della Kabbalah nel corretto del secolo XVII, il secolo dell'illuminismo. Si tratta del libro di Georg von Welling, Opus Mago Kabbalisticum et Theosophicum, che è stato pubblicato da Bogo nell'anno 1735. Tutta la prima parte di questo libro tratta della filosofia della natura sotto l'aspetto mistico-teosofico, ma la parte principale è profondamente marcata dall'eredità profetico-apocalittica del kabbalismo, della Kabbalah. Per esempio attraverso la ripresa della storia della cacciata del paradiso e del peccato originario o le speculazioni sull'origine della materia e della natura. Dappertutto appaiono i metafori e i simboli della Kabbalah e infine questo libro, il quale un esemplare è conservato alla Biblioteca Nazionale di Parigi, termina con un piccolo trattato sulla sapienza divina completata da un appendice con un grande numero di speculazioni alchimistiche. Ma il libro il più marcato per queste influenze cabbalistiche di Bloch è incontestabilmente lo spirito dell'utopia, con le sue due persone del 1918 e 1923. La terza e ultima parte di questo grande libro di giovinezza, caratteristico della fase pre-marxista di Bloch, e dunque non viene accettato per l'ortodossia marxista, è intitolato Forme dell'incontro di si stesso o escatologia. E qui troviamo due concetti chiave che sono inseparabilmente vincolati alla dottrina mistico-religiosa della Kabbalah. Primo, il concetto di Selbst divino, l'incontro di si stesso, e secondo, un rapporto all'escatologia ebraica apocalittica, trasmesso di secolo in secolo, per esempio nelle Midrashim, nel libro della Zohar, del Kabbalismo, in altri testi della Kabbalah. E al centro, parlando di questa teoria dell'incontro di si stesso, al centro del concetto di Selbstbegegnung, l'incontro di si stesso, si trova la credenza nell'identificazione possibile con il Dio nascosto attraverso l'atto meditativo dell'unione mistica. Questo concetto emerge per la prima volta nella letteratura kabbalistica nel corso del secolo XV ed è vincolato all'estensione della Kabbalah nello spazio ebraico dell'Europa dell'Est. Scholem cita tra gli altri come rappresentante tipico di questa tendenza il rabbino Moses Ben Yaakov di Kiev, in Ucraina, l'autore del Shushan Sodot, pubblicato nell'anno 1509, con un grande capitolo intitolato La profezia dell'incontro di si stessi. Scholem, dove dice la Kabbalah, pagina 250-51. Pare che Bloch sia un poco ispirato della dottrina kabbalistica mistica di questo rabbino, che utilizza anche spesso nei suoi scritti il concetto di Etzel, Selbst, Etzel, in ebreo, il sé, Selbst, lo suo. E Bloch pare essere anche ispirato dai simboli e metafori dell'escatologia apocalittica della Kabbalah, quando scrive l'ultimo grande capitolo dello spirito dell'utopia, cioè il capitolo intitolato Karl Marx, la morte e l'Apocalisse. Ma simultaneamente è attestata anche la grande influenza sul pensiero, sulla metafisica del giovane Bloch, della mistica dell'alto medioevo tedesco, cioè degli scritti del mistico silesiano Jakob Böhme, che utilizza nelle sue speculazioni mistico-teosofiche sempre l'espressione di un Grund, il fondo profondo, che indica come il luogo dell'incontro del ricordantesi, del memorizzantesi con il Dio nascosto.
E di tutto questo si può soltanto concludere che il concetto blocchiano della Selbstbegegnung, dell'incontro con se stesso, è nato al punto di convergenza di queste due fonti mistiche tedesche ed ebraiche in un paragrafo. In questo ultimo grande capitolo dello spirito dell'utopia, Locke utilizza esplicitamente questo concetto del ricordantesi in un senso molto vicino all'interpretazione di questo concetto della Kabbalah, cioè come conoscenza invocante l'illustro nome, il nome finalmente trovato di Dio. In un altro passaggio dello spirito dell'utopia, Ernst Bloch introduce il concetto della Shekhinah, concetto che nel pensiero ebraico esoterico, mistico, designa l'essenza del Dio ebraico, che è definito simultaneamente come un Dio presente e un Dio nascosto. Allora ancora un piccolo commentario a proposito del serpente. Vorrei soltanto sottolineare che nel testo di Bloch il serpente, questo simbolo importante della tradizione mistica ebraica, appare sempre in rapporto con la collera del demiurgo, con l'evocazione del peccato originale, della caduta di Lucifero e della decadenza di tutto ciò che è terrestre e sembra essere destinato al male. Inoltre il testo blocchiano comporta un grande numero di allusioni metaforiche, dirette o indirette, anche all'angelologia della Kabbalah, cioè che costituisce una somiglianza interessante con la produzione filosofico-letteraria di Walter Benjamin dalla stessa epoca, ricordo Benjamin, Angelus Novus, tesi sul concetto di storia. Queste constatazioni suscitano automaticamente la domanda: quando Ernst Bloch si è appropriato tutte queste conoscenze a proposito della mistica ebraica e delle dottrine esoteriche della Kabbalah? Non è facile trovare la risposta immediatamente, a proposito la corrispondenza di Bloch con Georg Lukács ci apporta alcune preziose informazioni. Per esempio che Bloch aveva letto il grande classico della letteratura cabalistica, cioè il libro Zohar. Questo è direttamente confermato della sua lettera a Lukács del 31 di agosto dell'anno 1911. Questa lettera comporta un passaggio in cui Bloch evoca esplicitamente l'angelologia della Kabbalah, le dottrine degli Elohim, le rivelazioni del Dio nascosto, segreto, ma preparato il suo ritorno, nelle profezie dell'Antico Testamento e le speculazioni teosofiche della Kabbalah. Bloch afferma in questa stessa lettera che ha l'intenzione di studiare il Vecchio Testamento, vale a dire la Torah, alla luce della teosofia, e ci ricorda a proposito, citazione, l'ordine concettuale degli Elohim e dei modi universali del ritorno di Dio. È anche attestato che il giovane Bloch ha studiato durante i suoi anni di studio a Monaco e a Würzburg, cioè dagli anni 1911 a 1913 a Würzburg, dove ha vissuto in compagnia di un'amica ebrea, i principali testi della Kabbalah, ed è in questo contesto che egli ha scritto nel 1913 l'importante saggio Simboli e gli ebrei, che fu pubblicato nella prima edizione dello Spirito dell'Utopia. Questo saggio non fu ripreso nella seconda edizione dello Spirito dell'Utopia dell'anno 1923. In questa fase di appropriazione intensiva delle dottrine della mistica ebraica rappresenta certamente soltanto un breve episodio nella vita e nel pensiero di Bloch. Ma ciò che caratterizza Bloch come filosofo ebreo messianico è veramente il fatto che
certi concetti di questo pensiero mistico, esoterico, emergono ancora negli scritti ulteriori di Bloch, per esempio nel suo libro sul materialismo, la sua storia e la sua sostanza, del 1937-38, pubblicato finalmente da Surkamp nel 1972, e in grado minore anche nella sua opera principale, la grande trilogia filosofica del principio speranza, das Prinzip Hoffnung. Sottolineando questa caratteristica, non ho l'intenzione di presentare Ernst Bloch come un cabalista marxista, in parallelo all'affermazione di Habermas nei profili filosofico-politici che Bloch sarebbe un Schelling marxista. Ma credo che una evidenza che gli elementi di un pensiero mistico nel pensiero di Bloch siano molto più frequenti di quanto la letteratura attuale su Bloch non osi ammetterlo, e che questa influenza marchi soprattutto l'opera di giovinezza di Bloch, non soltanto lo spirito dell'utopia, ma anche il secondo libro di Bloch, Thomas Münzer, come teologo della rivoluzione. È incontestabile che questi elementi siano molto meno presenti e dispersi nella sua opera di maturità. Si deve anche capire che nel periodo 1918-1920 ha luogo nel pensiero di Bloch una svolta verso il marxismo, che è il prodotto diretto della rivoluzione di ottobre in Russia nel 1917 e che non è senza rapporto con la conversione di Lukács al marxismo nello stesso anno 1917, ma questa svolta verso il marxismo è forse meno radicale in Bloch che in Lukács, che aderisce al Partito Comunista Ungherese, presenta la sua autocritica dopo la pubblicazione di Storia e Coscienza di classe nel 1923 e le critiche che furono fatte a questo libro della direzione del partito, e che parteciperà infine come ministro nel governo dei consigli di Budapest, quello di Béla Kun in giugno 1919, e al governo provvisorio ungherese di Imre Nagy come ministro della cultura di ottobre a novembre 1956. Si ritira dal governo di Imre Nagy protestando contro la sua decisione di uscire dal patto di Varsavia. Questo è Lukács. Si potrebbe dunque pretendere che Ernst Bloch non abbia mai realmente saputo liberarsi realmente di questi influssi della Gnosi, della Kabbalah, della Teosofia e della mistica ebraica e cristiana. Egli è, e questo è il suo paradosso, religioso in un senso non tradizionale, in un senso specifico, ed anche qui dove afferma la sua appartenenza al materialismo ateo, che è uno dei paradossi anche del suo libro Ateismo nel cristianesimo. A differenza di Lukács, Bloch non presenta nessuna autocritica riguardo alla sua metafisica nella sua opera di giovinezza, non ammette nessun tribunale inquisitorio, non aderisce al Partito Comunista Tedesco, no? Conserva una certa indipendenza intellettuale anche durante gli anni che è passato, insegnato un anno come professore all'Università di Lipsia, all'Università Karl Marx nella Repubblica Democratica Tedesca, no? E non nega le sue opinioni anteriori, mantenendo così la grande unità della sua opera e del suo pensiero. È evidente che questo grande peso della religiosità nel pensiero di Bloch, che è un pensiero critico che ha realmente spostato il materialismo storico e dialettico, è stato un grande ostacolo per il riconoscimento generale del pensiero di Bloch da parte del marxismo del XX secolo, non soltanto del marxismo dogmatizzato sovietico, ma anche da altre correnti importanti del neomarxismo, della scuola di Francoforte fino a Althusser e ai suoi discepoli francesi, che negano completamente l'opera di Bloch, perché Bloch è un mistico e non ha niente a fare con il marxismo. Ma no,
gente che non ha mai letto un'unica pagina del Principio Speranza. E nonostante credo che Bloch sia veramente, è differente per Henri Lefebvre. Henri Lefebvre sono l'unico francese che ha riconosciuto l'opera, l'importanza del pensiero di Bloch come marxista, ma non Althusser e i suoi discepoli. Nonostante credo che Bloch sia veramente l'unico filosofo che sia riuscito a costruire nella sua opera ricca di 16 grandi volumi, a creare una vera sintesi tra diverse sfere che, secondo la logica del razionalismo cartesiano o kantiano ed anche secondo la logica del materialismo storico, non sono compatibili. Cioè una sintesi tra marxismo e morale, tra la credenza eretica nella ribellione tipica delle tendenze eretiche del cristianesimo con la volontà rivoluzionaria laica del marxismo, tra la rivolta apocalittica espressionista e la visione marxista della liberazione, dell'emancipazione, dell'alienazione, dello sfruttamento dell'uomo dall'uomo. Invio all'ultimo grande capitolo dello Spirito dell'Utopia intitolato Karl Marx, la morte e l'Apocalisse. Secondo Bloch questa sintesi, questa convergenza è possibile a causa dell'esistenza di una volontà simultaneamente religiosa e non religiosa, utopica, che vuole costruire l'impero della libertà nell'ambito del destino messianico del mondo, a partire dalla fiducia nell'efficacia del principio dell'utopia nella storia e nello spirito umano. Di questa convergenza che dovrebbe, secondo Bloch, rendere possibile la redenzione del mondo e l'emancipazione delle classi oppresse alla fine della storia, che sarà, come afferma Marx, anche la fine della filosofia. Altrimenti ho detto, voglio terminare con questa citazione, che l'Apocalisse salutare non sarà l'inizio della fine, ma la genesi dell'inizio, del vero inizio della storia e della storia dell'uomo, come si vede a Bloch alla fine del terzo volume del Principio Speranza. Vale a dire che il rapporto di Bloch alla mistica non è un rapporto solipsista, ma include paradossalmente la visione di una possibile emancipazione collettiva che è concepita come punto di convergenza di forze religiose messianiche e di forze laiche del movimento marxista socialista operaio, orientato verso la realizzazione di utopie sociali, nella volontà comune di trasformare il mondo, di costruire un mondo altro, migliore. Vi ricordo a proposito questa citazione dell'ultimo capitolo dello Spirito dell'Utopia, dove Bloch afferma, in questa citazione, nel rapporto, c'è nelle ultime pagine dello Spirito dell'Utopia, pagina 146 dell'edizione originale tedesca, e nel rapporto funzionale tra marxismo e religione, unito nella volontà dell'imperio, e la confluenza di tutti gli affluenti nell'ultimo sistema principale: l'anima, il Messia, l'Apocalisse, che rappresenta l'atto di risvegliarsi nella totalità, che costituiscono l'a priori di tutta la politica e di tutta la cultura. E la direzione è lo scopo, niente è pronto, niente è finito. Si tratta di fare riemergere la nostra testa della storia, di costringere lo Stato a accompagnare la comunità dei fratelli e di trasformare finalmente il grano dell'incontro di se stesso nella raccolta dell'Apocalisse. Allora si riflette in noi tutta la chiarezza del Signore con il suo volto aperto e siamo trasfigurati nella stessa immagine, ma di una chiarezza differente da quella dello Spirito del Signore. Fine della citazione.
librerie e delle biblioteche e della sua diffusione, parlo della Germania, della Francia, forse è differente in Italia, la sua diffusione diminuisce come conseguenza della marginalizzazione progressiva del marxismo a partire dagli anni 90. Evidentemente Ernst Bloch non è più di moda, né a Parigi, né a Berlino, ma malgrado questo, la sua filosofia della speranza attiva, del pre-apparire utopico e del tenersi in piedi, rimane sempre, questa almeno la mia ferma convinzione, una specie di baluardo contro la disperazione e tutte le tendenze conservatrici del pensiero liberale contemporaneo. E questa è la ragione perché vorrei cominciare questo ciclo di conferenze intitolato Utopia, teoria critica, ecologia politica, con una lezione interamente dedicata all'analisi della filosofia blocchiana della religione, vale a dire del suo messianismo utopico, del suo rapporto all'ebraismo e al marxismo, con una considerazione speciale per le fonti ebraiche del giovane Bloch, cioè dell'autore dello Spirito dell'Utopia, e per il flusso di certi concetti, per esempio della mistica ebraica, della Kabbalah, hanno esercitato sul pensiero del filosofo nella sua fase pre-marxista. Questa lezione sarà completata da 2 altre conferenze dedicate al marxismo eretico di Bloch in rapporto alla sua filosofia della prasse, il suo materialismo speculativo e la sua difesa della teologia della liberazione. La lezione seguente, la prima della seconda settimana, intitolata Facilità e Validità, dedicata a questo grande rappresentante della scuola di Francoforte che è Jürgen Habermas, cerca di determinare l'originalità. Ho accettato questo invito con grande soddisfazione e gioia, mantenendo in memoria gli incontri e le discussioni interessanti ed amicali anteriori che mi avevano già condotto a questo Ateneo negli anni 2003 e 2006. E queste discussioni e scambi avevano stimolato le mie ricerche sulla filosofia sociale contemporanea, tedesca e francese, e hanno senza dubbio contribuito molto al sviluppo delle mie ricerche sul pensiero di Ernst Bloch, della scuola di Francoforte e don Benjamin Habermas, sull'opera di Jean-Paul Sartre. Vorrei anche ringraziare per questa occasione ancora una volta Patrizia Cipolletta e anche la collega Chiara Di Marco di aver pubblicato delle conferenze nelle riviste del Dipartimento di Filosofia di Roma 3 ed in altri libri collettivi. Bene, il mio programma di insegnamento dottorale comporta, come è stato già annunciato, comporta 12 lezioni che sono suddivisi in 4 sezioni tematiche distinti. Queste 4 sezioni hanno tutte in comune ciò che hanno in comune è che articolano un procedimento critico, dialettico e materialista relativo all'analisi della struttura della società moderna e contemporanea, con la speranza di una sempre ancora possibile realizzazione dell'idea dell'emancipazione e della giustizia sociale, vale a dire con la speranza che l'emergenza e la costruzione dell'utopia concreta di un altro mondo sia sempre possibile, malgrado tutte le regressioni, sconfitte e catastrofi che hanno marcato tragicamente la storia dell'umanità del XX secolo. È indubitabile che il grande sistema di razionalità della nostra modernità
quel capitalismo avanzato, articolato ad un sistema di dominazione politica che è quello della democrazia, è all'ombra del celebre autore del Principio Speranza e dello spirito di utopia. Questi 3 anni furono gli anni che avevano marcato in maniera decisiva il mio proprio sviluppo filosofico, politico e intellettuale. È incontestabile che gli impulsi relativi alla filosofia della prassi utopica, all'etica marxista e all'estetica del pre-apparire utopico, in tedesco Vorstein, furono tanti forti, che mi hanno trasmesso la forza di dedicare quasi 20 anni della mia vita per analizzare questa grande opera filosofica, senza che le università tedesche abbiano in qualche modo notato o ricompensato questo. Come scrisse il grande giornale hebdomadario tedesco di Amburgo, Die Zeit, l'anno scorso, in occasione del 125° anniversario della nascita del filosofo Ernst Bloch nel 1885, il Principio Speranza era già a partire dalla fine degli anni 60 una specie di oracolo manuale degli intellettuali, il brevario degli imparidi e il quinto Vangelo dei teologhi critici, in altre parole un bestseller, una opera faro per la sinistra. Ciò dice di Zeit, la liberale. E da gran tempo la rivoluzione neoliberale e la globalizzazione capitalista che successe al crollo del muro di Berlino e al crollo dell'Unione Sovietica e dei suoi stati satelliti è responsabile per la situazione, è responsabile del fatto che adesso questa grande trilogia filosofica di Bloch, questo grande repertorio, questa grande enciclopedia degli immagini e progetti utopici dell'umanità, tradotta in quasi tutte le lingue, ha nel frattempo scomparso negli scaffali posteriori della rappresentativa liberale e globalista, descritto già tra altri da Max Weber come un sistema della predominanza della burocrazia. E allora, almeno da 3 decenni in qua marcato da 2 fenomeni maggiori di crisi, che sono primo la crisi del capitalismo finanziario e delle banche, no? E allo stesso tempo anche la crisi di un capitalismo globalizzato dei debiti dello Stato, dei debiti dei particolari, e il secondo la crisi ecologica, che oggi ha ottenuto una dimensione tale che siamo adesso già entrati, c'è quasi un consenso totale attraverso l'opinione pubblica ed anche quasi tutti i partiti politici, nell'epoca dell'emergenza ecologica assoluta, necessitando misure urgenti a livello globale che fino adesso i governi rispettivi non hanno ancora voluto adottare. Ciò che significa anche per noi filosofi che non è voluto, che non è più possibile oggi riflettere filosoficamente, pensare e analizzare il nostro essere, la nostra società, le sue contraddizioni, senza prendere simultaneamente in considerazione questa grave crisi ecologica. Siamo entrati anche con le rivoluzioni arabe e le azioni internazionali degli inviati di Stefan Hessel nell'epoca di una nuova resistenza, per intesi una resistenza pacifica, secondo la buona definizione di Stefan Hessel, cioè di una resistenza ogni giorno più attiva, più radicale contro l'energia nucleare, contro le centrali nucleari, contro il cinismo del mondo finanziario, cioè dell'oligarchia finanziaria delle banche, dei governi,
eccetera. Questa è la ragione perché abbiamo iscritto l'ecologia politica in questo programma e perché tutta la quarta ed ultima sezione di questa lezione sarà dedicata a questa tematica ecologica, nel suo rapporto con una filosofia sociale critica e, ben inteso, scettica rispetto alla possibilità che questa crisi potrebbe eventualmente ancora essere risolta senza una modificazione radicale del sistema di produzione attuale, dunque all'interno del sistema del capitalismo avanzato all'epoca della globalizzazione. E se una grande parte di queste riflessioni filosofiche, politiche ed ecologiche saranno dedicati a André Gorz, morto in settembre 2007 in Francia per suicida, e perché era questo stesso Gorz che avevo incontrato personalmente a Parigi già negli anni 70, dopo il mio ritorno del Cile di Salvador Allende, che mi ha condotto all'ecologia politica, che mi ha convinto della necessità di combattere per un'alternativa eco-socialista al sistema fondato sul produttivismo, sull'avidità del lucro e sullo sfruttamento dei produttori. E che il contributo di Gorz, un discepolo di Sartre, e in un certo senso anche di Ivan Illich al rinnovamento dell'ecologia politica in Francia ed in Europa è così importante che la filosofia sociale contemporanea deve, credo, assolutamente tenere conto delle sue teorie, analisi e proposte che hanno fatto di lui, simultaneamente con René Dumont, l'altra grande figura francese dell'ecosocialismo, il maggior rappresentante di una ecologia politica progressista, che ha molto ispirato teoricamente diversi movimenti e partiti ecologici in Francia e anche in Germania, che le mie prime 3 lezioni, costituendo l'apertura di questo seminario, siano dedicate alla filosofia utopica messianica della speranza di Ernst Bloch. Non è fortuito, visto che i 3 anni che ho vissuto personalmente come studente all'Università di Tübingen